Ripartiamo dalla voce, il podcast della Federazione Italiana Teatro Amatori. La magia delle voci. Cara mamma, non si può descrivere la vita di 3 persone in poche righe, ma ci proverò. La nostra vita è stata sempre difficile, ma tu, mamma, io e Peppe siamo sempre riusciti a superare qualsiasi ostacolo. Ti ricordo sorridente, noi 3 sul lettone a giocare assieme, e tu, stanca dal lavoro, quando avevi momenti di sconforto, eri preoccupata o malata, sapevi a modo tuo non farci capire nulla. Io e te non siamo mai state separate. Cresima comunione, scuola, lavoro, sempre insieme, come 2 sorelle, 2 amiche. Ci lasciavamo solo la sera per andare a dormire ognuna a casa sua, ma i nostri telefoni non avevano pace, squillavano ripetutamente. E ti ricordi quando ti dicevo: mamma, il vestito da sposa lo compriamo assieme? Il nostro grande sogno. E tu mi dicevi sì, che l'avremmo fatto. E poi tu, mammina, sarai la sposa più bella del mondo e quel giorno mi renderai la donna più felice del mondo. Il nostro grande sogno. Ma tutto ciò fino a quel maledetto giovedì. Vedere una persona malvagia che diceva di amarti. Ma questo non è amore, che ti colpiva davanti ai miei occhi e non poterti dare aiuto. Per me è stato terribile. Non sapevo come fare, perdonami, ti giuro, ho avuto molta paura. Adesso non realizzo il fatto di averti persa per sempre. La mia vita è distrutta. Mi farò forza, per me e per te, perché adesso sarò io a prendere il tuo compito. Farò da mamma e nonna ai miei figli e a mio fratello. E tutto questo grazie a te, che hai saputo insegnarmelo. Lui ha distrutto i nostri cuori. Non so come fare senza di te. L'unica cosa che mi rasserena è sapere che sei l'angelo più bello, vicino a Gesù e alla nonna Vincenza. Così, in mia assenza, sarà lei a cullarti. Piccolo angelo, non aver paura. Ti aspetta adesso una vita più tranquilla e spero che sarà piena di felicità. Sono felice di aver realizzato, in parte, un piccolo sogno. L'abito bianco. Sei una sposa stupenda, bellissima come sempre, una donna forte e speciale, una grande principessa. Anche se questo non doveva essere il nostro destino. Io per te ci sarò sempre, per tutta la vita, terrena e celeste. Sii forte sempre. Stai tranquilla e stacci vicino sempre. Ti amiamo. I tuoi figli, Sonia e Giuseppe.